Comincio coprendo le sopracciglia con la colla stick e poi traccio uno schizzo dei lineamenti della faccia con una matita bianca per occhi, aiutandomi sempre con un'immagine di riferimento. Coloro la pelle del viso con un giallo pallido. Riempio le occhiaie con un verde oliva chiaro. Col nero riempio le sopracciglia. E delineo i tratti del viso con un pennellino sottile. Riempio la bocca col rosso. E col fucsia la lingua. Coloro il dente con del bianco e faccio lo stesso per gli occhi. Con un color ocra sfumo i lati delle narici e altre zone del viso per dare profondità. Con un grigio chiaro creo un'ombra nell'occhio. Con un grigio chiaro creo un'ombra nell'occhio. e con il nero la pupilla. e con un grigio chiaro.